Sono i colori della mia città Il mio esatto, il mio esatto Buon anno, mi sono innamorato e siamo innamorato. O mamma, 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 sal, pepe, mi parte del corazón. O mi son maradona, o mi son maradona. Hey mamma, mi namora con su. O mamma, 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 sal, pepe. O mamma, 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 sal, pepe.